Il fiuto di Trixie anche stavolta è risultato infallibile. A incastrare nei giorni scorsi in via Roma la 29enne trevigiana il giovane cane antidroga della polizia locale di Treviso. Ha scovato la droga sebbene inutilmente occultata nella tasca interna della borsetta, quasi 7 grammi di eroina, per i quali la ragazza è stata segnalata alla prefettura. Agenti della Polizia Municipale di tutta la provincia in festa questa mattina in occasione del patrono San Sebastiano. Si sono dati appuntamento al Duomo per la messa con tanto di concerto con l'orchestra il tenore Francesco Grollo. Momento per stilare anche un bilancio generale sull'attività svolta nel 2015 e se a Montebelluna sono aumentate le sanzioni al mercato per il commercio ambulante, diminuite invece le infrazioni al codice della strada e ridotte di circa 600 unità. Ridotte anche a Mogliano, quasi meno 1000 multe lungo il terraglio, ma soltanto per, diciamo così, distrazione. Per l'intero 2015 tutti i T-Red lungo i semafori non hanno mai funzionato e nessuno in comune se n'era accorto. A Vittorio Veneto, polizia locale sempre più verde con gli aumentati controlli ambientali in seguito alle quasi 400 segnalazioni dei cittadini, con la scoperta di 30 nuove discariche abusive. A Conegliano, con l'arrivo lunedì del nuovo comandante, potenziati i controlli lungo le zone calde della città. Abbiamo avuto il supporto di una pattuglia in più e in alcune circostanze c'è anche del personale in borghese. Le zone calde naturalmente sono quelle, come un po' in tutti i centri cittadini, vicino alla stazione ferroviaria. Vigili sempre più tecnologici e attenti al territorio e non solo a far multe, dicono. Il nostro ruolo è invece quello di creare sicurezza in tutti gli ambiti. Infatti lo scopo di questo gazebo è di esporre la dotazione disponibile a tutti gli agenti della polizia locale di Treviso.